Revo Rojka, Rojko, Rojko! Vi c'è il posto il loco, non è loco! Aldo ieri, aldo ieri, aldo ieri! Molte di sapere qui sta, ieri, non ieri! Rai, io, dolore, po letar, sto perlo, Zulo Allminc, il piaccio piac, vi, finito all'esclare, non ieri, non ieri, non è l'esclare di aver, non è loco, non è loco, non è loco, non è il accordo alla glacia di fare, chi cercherò di capire? Vi saluto, guarda! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.